sorridi anche se il tuo cuore soffre sorridi anche se si sta spezzando quando ci sono nuvole nel cielo non ci penserai se sorridi attraverso la tua paura il tuo dolore sorridi e forse domani vedrà il sole levarsi e splendere per te illumina il tuo volto con la gioia e nasconde ogni traccia di tristezza anche se una lacrima potrebbe essere sempre così vicina questo è il tempo in cui devi continuare a tentare sorridi che senso a piangere scoprirai che vale ancora la pena di vivere se solo sorridi charlie chaplin